Amor, che a nulla amato amare perdona, mi prese ed è costrui piacersi forte che, come vedi, ancora non mi abbandona. Amor condusse noi ad una morte. Nessun maggior dolore che ricordarsi del tempo felice nella miseria. E ciò sarà il tuo dottore. Noi giàvamo un giorno per diletto di l'ancillotto come amor lo strinza. Soli eravamo e senza alcun sospetto. Per più fiati di occhi ci sospinse quella lettura che scoloròci il viso. Ma solo un punto fu quel che ci vinse. La bocca mi baciò, tutto tremante. Questi, che mai da me non fia diviso. La bocca mi baciò, tutto tremante. Galeotto fu il libro che lo scrisse. Quel giorno, più non vi leggemo avanti. Quef 하는 una Gaio? Quefante! Quefante Grazie a tutti. Grazie a tutti.